un sorriso non è mai tragico non gli importa cosa c'è sul davanti del corpo il culo si basta esiste dell'altro ma chissà forse i seni ma sussurra il culo quei marmocchi ne hanno ancora di cose da imparare il culo sono due lune gemelle in tondo dondolio vada solo con cadenza elegante nel miracolo d'essere due in uno pienamente il culo si diverte per conto suo e ama a letto si agita montagne si innalzano scendono onde che battono su una spiaggia infinita eccolo che sorride il culo è felice nella carezza di essere ondeggiare sfere armoniose sul caos il culo il culo è il culo fuori misura il culo agda gomez questo segmento questo segmento sicuramente è quasi più alto della passione non della ragione ringraziamo tutti e ci vediamo questo pezzetto sempre grazie a tutti